Ehi, un posto di blocco. Per noi Fa qualche differenza? la strada è bloccata. Qual è il piano? Non fermiamoci! E se non si spostano? Allora scateniamo l'inferno. 3 secondi. Si sposteranno. Oh, cazzo, capitano. Nikolai ci ha salvato il culo. E se ci seguono? Non lo faranno. Capo. Che cazzo facciamo qui? Sistemiamo un casino. Con donne e bambini. Erano un vantaggio. Erano ostaggi. Quando ti togli i guanti, ti sporchi le mani di sangue, Kyle. È così che funziona. A che punto stabiliamo il limite? Stabilisci il limite ovunque ti serva, sergente. A fine giornata devi aver fatto più del nemico. Noi ci sporchiamo e il mondo resta pulito. È questa la missione. Se hai cambiato idea, posso continuare anche da solo. No, signore. Andiamo avanti. Bene. Ora prendiamo Adir prima che uccida Barkov. Una squadra. A dire i suoi. Cercano ancora. Allora non è troppo tardi. Raggiungiamo Adir prima che scateni una guerra nel sotterraneo di Barkov. Stiamo vicini. Tutto calmo. Significa che Adir ha già il controllo. Che Barkov non sia qui. Pensiamo di sì. Se non c'è, arriverà. Il posto sarà pieno di forze di Al-Qatala. L'oscurità sarà la nostra migliore alleata. Restiamo nascosti e ingaggiamo solo se siamo costretti, o non ne usciremo vivi. Sparano. Andiamo. Il nostro ingresso è il cancello. Spara alla luce. Ci nascondiamo nell'oscurità. Andiamo. Nemici di fronte, non sparare. Sono troppi. Al riparo. Via dalla luce. شرطون شاطر شوف قول لي هدير ماشي هلا لقينا شي مفتاح او اي شيء لنفوت لجوا طيب Avanza ma resta nascosto. Dobbiamo togliere la luce. Usa quel quadro elettrico sul muro. Uscita bloccata. Spara alle luci, ti distrarrai. Aspetta che si spostino. Ok, si dividono. ضوي انطفى عمى لا بعد 2 a destra, pensiamo prima a loro. Via libera, andiamo. Quasi al punto di osservazione. Ecco il complesso del generale. Vediamo cosa ci aspetta. Cosa abbiamo? Casa tranquilla. Movimento a torre dell'orologio, chiesa e piscina. Fune lanciata, ti copro.
so di cosa state parlando! Falli fuori. Vai, sergente. Attenzione, sei in inferiorità numerica. Se si mette male, disingaggia. Sei vicino alla piscina. Quella luce te l'ho spenta io. A quanto pare Al-Qatala ha degli ostaggi. Scopri se Adir è là. Potrebbe avere Barkov. Cerca un quadro elettrico. Spegnendo le luci avremo un vantaggio. وقضيتنا عادلة كشعب واحد يجمع قوتنا C'è un lucernario sopra la piscina. Usalo per raggiungere il prigioniero. Visuale persa. Per adesso sei da solo. Nessuna traccia di Adir. Ma hanno un prigioniero. Qualunque cosa possa portarci a Barkov. Mio padre. Mio padre. Questo non dirà altro. Forse quelli in chiesa e nella torre dell'orologio riescono ancora a parlare. Attenzione, furgone nemico di pattuglia. Mantieni le distanze. Ti vedo di nuovo. Non c'è molta attività vicino alla casa principale. Per ora puoi ignorarla. Sono in allerta. Mantieni un profilo basso e non ti individueranno. Ti aiuterà a restare nascosto. سعيد خلصنا من الرهينة بقى بدنا نمشي الأمور. Vai a est. Troverai un quadro elettrico. هذا سمع خبر من ابو سعيد ما عم بيرد Non c'è di che. Stai per arrivare alla chiesa. Stanno interrogando il prigioniero in chiesa. Devi solo dirmi dove parto! Voglio la posizione! Dimmi la sua posizione! Puoi spegnere le luci dell'edificio da quel quadro elettrico. ما شفت اثر قطعت الكهرباء رايح شوف مره ثانيه Controlla la chiesa, dentro c'è un prigioniero. وين صرنا بالاستجوابات؟ Stai giù, sarai più difficile da individuare. È questo che vuoi? Devi solo dirmi dove parto! Voglio la posizione! Dimmi la sua posizione! È Me lo chiusa. dirai! Devi passare da un'altra parte. Parliamo dell'arma chimica prodotta dalla sua gente. سمع خبر من ابو سعيد Meglio se passi da un'altra parte. Ma non sapete dove sono i vostri strumenti di morte? Dov'è la... Me lo dirai! Sappiamo dell'arma chimica prodotta dalla sua gente. Dove? Non sapete dove sono i vostri strumenti di morte? Dov'è il laboratorio? Non è lui. È un altro prigioniero. Vedi se riesci a parlare. La mia famiglia mi salverà. Cazzo. Capitano, i prigionieri sono parenti di Barco. Barkov ha invaso la casa di Adir e ora lui ha invaso la sua. Vai subito alla torre dell'orologio. Se hanno un prigioniero non resterà a lungo. تحركوا! بيعوسوا علي ولاد الكلب! عم يقتلونا! Li hai messi in allarme, Kyle. Li avrai alle costole.
Aumentano la sicurezza. Hai altre pattuglie in arrivo dalla casa principale. طفت الكهرباء رايح اشوف شو قصه. Lo tengono nella torre dell'orologio. Ancora non l'hanno ucciso. بلغ عنه رح ضل هون عم دور. وينك؟ خبي هون. Quella luce te l'ho spenta io. شو عم يصير هنيك؟ Vedo un nemico. Lato destro. Non è a dire. Scopri se l'ostaggio ha parlato di Barkov. Secondo piano 451. Ha parlato. Secondo piano. Sta dicendo secondo piano 451. Non abbiamo altro. Vai all'ultimo piano della casa principale. Ci vediamo sul posto. شو عم يصير هنيك؟ بس في شي غلط. شو عم يصير هنيك؟ اللمبة شو القصة؟ Raduniamoci. Vai alla casa principale. شو عم يصير هنيك؟ شو عم يصير هنيك؟ خليك بكر ما راح بعيد ما راح بعيد Sembra di essere appena entrati in uno stadio. Vai subito al secondo piano. Ci sto lavorando. هدير بيعرف انه الوقت ضيق رح نقتل هالكلب وهدير رح يلاقي لنا Ok, sono dentro. تثق بهالزلمه. Dobbiamo muoverci. من هوني لسه عم دور هن بالمدخل شايفهم واقف الشحنة Vado al secondo piano. Ricevuto. Attenzione sul 4, 5, 1. Stupido No, non sapevo. Dov'è foste- Barkov? Non è qui. La sua famiglia, sì. Lo state proteggendo. No, siamo qui per te. Vieni. Aspetta, non sono un nemico, guarda. So dove producono il gas, ho le coordinate. La fabbrica chimica di Barkov. Sì, voglio distruggerla. Siamo dalla stessa parte, Ma capitano? non così. Allora aiutateci, vi prego, aiutate mia sorella. Sentito? A terra! Conosco una strada, le gallerie a nord. Sei in mia custodia, niente cazzate. È bloccata! Kyle! Muoversi! Hai fatto un casino, Adir. Barkov si incazzerà parecchio per questo. Dobbiamo andare, ora! Basta che punti l'arma verso i russi. Aiuta Gary.
Io vi copro. Hanno fatto secco, sergente. In piedi, ce ne andiamo! Sergente, la squadra! Mi serve copertura! Secondo piano! Alla ringhiera! Vicino alla ringhiera! Ovest! Attenzione al contatore! Vicino alla ringhiera! Lato sinistro! Bersagli, sud! Secondo piano! Sud! Copritemi! Passiamo per gli edifici, via! Dentro! Non restiamo allo scoperto! Missili in arrivo! Contatta! Movimento, sì! Mi serve copertura! Orditevi copertura! Vedo la galleria! Missili in arrivo! Chiusa! Price, mi serve qualcosa per aprire! Vieni! È aperta! Andiamo! Missili in arrivo! Tutto ok? Sto bene, signore. Allora aiutami col laboratorio. Scordatelo. Pagherai per questo. Capitano! È un viaggio di sola andata, Dir, lo sapevi? Ma voi farete la cosa giusta, vero? Dimmi che completeremo l'opera. Ci serve supporto. Chiediamolo. Forza! Capitano, per favore, dai a fare i piani e dille la verità. Hai la possibilità di dirla al mondo. Non mi interessa del mondo. L'ho fatto solo per mia sorella. Baseplate 06, velivolo amico in arrivo da sud a 180, destinazione Watcher 1. Ricevuto. È Laswell. Che cosa ci fa qui? La cosa non mi piace. Le informazioni, tienile tu. Sì, signore. E cosa vuol dire? Il caso è chiuso. Dobbiamo consegnarlo. A chi? Alla Russia. Fate uno scambio? Niente scambio. Che si fa, capo? Aspetta. Non complicare le cose, capitano. Dammi un motivo per non farlo. È una guerra per procura, John. Noi siamo soltanto delle pedine. Parla per te. Consegnalo. Ricevuto. Tu hai a dir, io le informazioni. Qualunque cosa stia succedendo posso aiutare. Ti chiamo se ho bisogno.